Ciao, sono Vittoria, ho 6 anni e vengo da Pergine Valsugana in provincia di Trento. Allo Zecchino canto Potevo nascere gattino. È una bellissima canzone. Quando qualcuno non si sente a suo agio, vuole essere un'altra persona o un'altra cosa. Un gatto, un cavallo, una principessa o un mago. Però dentro sei unico e prezioso e speciale come sei. Parla anche della nascita di Gesù, che è un miracolo. La mia mamma si chiama Veronica e ha quasi 34 anni e lavora sempre con me. Facciamo meravigliosi lavoretti. Il mio papà si chiama Antonello e ad agosto compirà 33 anni e fa il cameriere. 3 bamboline si chiamano Ella, è una profumatissima fragola, Pia è una profumatissima ananas e Mel è una profumatissima melone. Le cose che mi piacciono sono nuotare, andare in bicicletta, recitare, cantare, inventare canzoncine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Che bel giorno, è il momento del cuore. Impara a fare le cose grazie a te. E come fare un attimo vivrai. Io lo sai che con 6 peluche bambole, tutti e due, i gruppi, faccio una trasmissione di canto. Che chi vince, vince una medaglia di bronzo. Però la comprate per finta, sono finte. Funziona che dobbiamo accendere le luci per far entrare prima le mie finte sorelline e poi faremo entrare i 6 bambini. E poi cantiamo la sigla e poi beviamo l'acqua e infine vediamo la votazione delle mie finte sorelline che fanno le musiciste. Lo Zecchino d'Oro è una meravigliosa trasmissione che si fa in TV e io lo sapete che vedo quasi tutte le serie dello Zecchino d'Oro. Lo seguivo da quando ero piccola e il 63esimo l'ho visto e la canzone vincitrice era bellissima. Ho avuto una bella idea a iscrivermi. Da grande farò la maestra di nuoto perché mi piace nuotare. Io so mettere la testa sott'acqua e poi devo ancora imparare a fare i tuffi. L'amore è una cosa bella perché si fa anche con i cuori. Un amico per me è una persona speciale perché giochiamo insieme, va a casa mia, mangiamo insieme, mi aiuta. Che una volta ho fatto la cena con una mia compagna della mia vecchia scuola. Vi aspettiamo al 64esimo Zecchino d'Oro!